Nome, Alaska, I did a road 21st marks, 21 marzo, sta per arrivare il team inglese con Siberian Husky di Rob Cook, guardate che bello! Ecco, bellissimo team di Siberian Husky di Rob McCook, sta per arrivare un altro adesso, Rob Cook di Great Britain, della Gran Britannia, qui c'è un altro team in arrivo, questo era un team con Siberian Huskies e ora abbiamo un altro team in arrivo, qui c'è un altro team qui veniva in Eccolo qua! Eccolo qua! So what's your name buddy? So what's your name buddy? What's your name? Eccolo qua! Eccolo qua! Rob Cook is just across the finish line and right now we're waiting for Chuck Schaefer to come in Chuck Schaefer! Mashara Alaskano Chuck Schaefer, andiamo a vedere questi cani e questi musher, andiamo a vedere questi musher e questi cani guardate che meraviglia, e danze, guardate che meraviglia, i danzatori eschimesi dell'isola di San Lorenzo ÈColo qua! Che meraviglia, eia, eia Ecco l'Igua Questi sono dei siberiani di Rob Cook Questi sono dei siberiani di Rob Cook Inglant E l'altro gli alaskani di Chuck Schaefer Ecco l'Igua So Rob, come hai avuto? Come hai avuto? Abbiamo avuto tutto ciò che potremmo Abbiamo avuto molto divertente Abbiamo avuto molto divertente Abbiamo avuto l'intenzione E' stato fantastico È stato fantastico In cui hai avuto in Stato? In Stato da Stato? In Stato da Stato In Stato Stato in Militaria Quindi viviamo da tutto il paese Ma abbiamo avuto 10 anni In Stato Quanti ucci hai avuto? Ho avuto 46 ucci In total Hai fatto una buona lavoro Ma sei anche in Stato In Stato Come hai avuto? Ah, ho finito Ho avuto Ho avuto l'interno E' stato fantastico E' stato fantastico Benvenuti Grazie Eccoli qua Questi sono i Siberian Huskies di Rob Cook La posizione ha detto non conta Vediamo ancora questi siberiani di Siberian Huskies di Rob Cook Con i quali ha terminato l'editoral Sled of Race Ciao amici Un piccolo omaggio agli amici del Siberian Huskies Club of Italy Con l'arrivo di Rob Cook dall'Inghilterra Eccoci qua Andiamo a vedere ancora le danze Guardate che festa che c'è qui oggi Guardate l'estival Tano, Alaska Sabato 21 Italian Sabato 21 March 2015 Buona vita a tutti Buona vita a tutti Grazie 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 No All right No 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 No